Ciao a tutti e bentornati al mio canale Agnese Mad. Questo breve video porta un esempio di come dare colore alla pasta sintetica bianca, come vi ho fatto vedere in un mio precedente tutorial dedicato all'argomento. Ci serviranno però guanti in lattice, gessi professionali, un pennello morbido, uno spillo, un coltellino e la pasta sintetica bianca. Utilizzerò anche la mica color oro e la vernice Fimo. Iniziamo creando un bastoncino regolare nello spessore da un pezzo di pasta sintetica bianca. Andremo a tagliare tante sezioni uguali quante sono le perle che vogliamo creare. Ad ogni pezzetto andremo a dare forma rotonda lavorandolo tra i palmi delle mani. Finito questo, andremo a grattare i gessi colorati con la lama del coltello in modo da ottenere la polverina sulla quale andremo a passare la superficie delle perline. Passeremo la perla ora sulla polvere di un colore, ora di un altro e andremo a sfumare i colori con le dita. Ricordo, come già spiegato nei precedenti tutorial dedicati alle colorazioni della pasta sintetica, che una volta colorata con le polveri la pasta sintetica non andrà più lavorata e modificata nella forma, perché le polveri possono renderla friabile. Con questo metodo di colorazione si creano gradevoli sfumature che danno un aspetto più naturale al materiale sintetico. Darò inoltre a queste perle riflessi dorati applicando un velo di mica con il pennello o con le dita per un effetto più marcato. Prima della cottura spingerò delicatamente uno spillo attraverso la perla per crearne il foro e ruoterò la perla attorno ad esso perché il foro si allarghi un po'. Una volta cotte applicherò la vernice Fimo scegliendo la meno lucida, la semi gloss in questo caso. Per non toccare le perle andrò ad infilarle una ad una in uno stuzzicadenti e potrò dare più comodamente la mano di vernice. Infilzerò gli stuzzicadenti con le perle verniciate in una vaschetta di polistirolo. La vernice Fimo asciuga presto, ma andrò a realizzare il mio braccialetto non prima che siano trascorsi almeno 30 minuti. E qui vi saluto e vi auguro buon lavoro e buon divertimento. Ciao ciao!